Ora ho il piacere di interpretare una mia elaborazione. Dall'opera Giovanna d'Arco. Il titolo è La voce dell'angelo. Un angelo vero non piangi mai. Un angelo vero non ride sempre. Forse un angelo parla a tutti, eppure in quel supremo istante pochi ascoltano. Pochi hanno l'orecchio e l'ubbidienza come le radici che a gennaio dormono. Dal profondo una voce bisbiglia, giunge un brivido ai rami più lontani, nessuno se ne accorge, ma è partita un'altra primavera. Sì, un'altra primavera, perché la primavera è la giovinezza dell'anno, come la giovinezza è la primavera della vita, quando ogni gemma sboccia un po' timorosa, porgendo la sua boccuccia color di rosa per baciare una goccia di rugiada al nuovo giorno. Cosciò tagliò ogni ramo e ogni radice lungo il torrente in piena, pronto ad inghiottirmi, e la fonte scomparve dal consesso. Anche il gialloier, maestro illustri dei meandri legali, un difensore e legge, aveva detto. E il processo è ingiusto, illecito, irregolare, e si ostina e si accanisce contro un innocente. La solenne condanna fu gridata dai frati messaggeri ai quattro venti. Ero idolatra, eresiarca, strega, errelapsa, espergiura ed altro ancora, contraddizione grande. Estrema grazia mi fu permessa l'ostia benedetta. Poi le sbarre si chiusero sull'ultima notte di solitudine e di pianto, solitudine umana, ma altre voci misteriose scendevano a sfiorarmi. Frusci, odori, dove? Per chi fissa la morte in viso, il Dio si trasfigura. Era il profumo ignoto dell'oceano, il tremare d'una castella, un usignolo che sommessamente mi colorava di presagi l'anima. Fu verso l'alba che sentì lo stridere del cancello di ferro. Come sempre mi alzai di colpo, timorosa, inquieta, di ulteriori aggressioni, di bieghi carcerieri, ma nel buio si profilò una dama in fitti veli. Giovanna, dolcemente mi chiamò, esci con me, la porta è incustodita. Moglie di un duca inglese, pronipote di un cardinale francese, immensamente ricca, devota di San Michele Arcangelo, era riuscita a tessere i fili la mia potente salvatrice, come io non lo seppi mai, ma mi trovavo rediviva nel sole a respirare, in quel sole che emana calore, quel calore umano che è amore, amore che fa soffrire, amore che fa gioire, amore che brucia, amore che arde. E come una lava vesuviana tutto avvolge, coinvolge, travolge e stravolge, induce e conduce a nuova rotta, a nuova strada, a nuova vita, a vita migliori. Questo è l'amore. L'amore che muove il sole e le altre stelle. L'amore che guida l'uomo di terra, l'uomo dell'aria, l'uomo del mare o navigante, come disse Alighieri Dante.